All'acqua e il sole fravaga con una cucchiara a mano per l'aria in coppa nanna da fora un quinta piana. No pede mi si falza un movimento storto e fanno vole l'angelo prima che arriva è morto. Non strilla e pone a correre gente e fravacatura, ricciata ancora e ruoppola tene due creature. E passa sto sparpeto che d'una corra priessenata in coppa nanna da canta e fatico stesso. In terra una palica avesse con moglie la macchia e sangue, e schizza si scerena che scarpe sporche e fango. Quando all'ospedale arrivano una folla e trattenuta e chi sa la disgrazia racconta come è chiuso. E attorno a tutto il popolo, Maronna avete visto, ro quinto piano, e Virgine e come Gesù Cristo. E poi accompare pallido chi che ha accompagnato e prima che giù spiena fa segno che è ispirato. O freddo tinta all'anima, la folla si allontana e il lume già si appiccica, la via si fa stramana. E a casa poi manibbola, morta, povera figlia, mentre mangiano a tavola ci dicono in famiglia. E mamma e i figli abbracciano, uno sposo abbraccia la sposa, una moglie trepida, aspetta e non riposa. S'appenna la coppa all'asta che sento l'orge e nove si dice un rosario, aspetta, non si muove. L'acqua purtroppo vuole essere strutta in tatiano, il fuoco è fatto cenere, si sente una campana. E piccerelle chiagnano perché vanno a mangiare. Mamma, mettiamo a tavola, se non viene papà, alla porta, tutto solino, fossisse. Va a rapì. Chi sei tu, capodopera? Ruoppa la vita qui. Signor sì, che disgrazia. Io vedo tanta gente. Calmatevi, vestite. Maronna. E così niente. E sciuliata all'annata. Ru prima piano. Oddio, e sto ospedale è logico. Uba scalina mia. E due creature sbarrano l'occhio senza capire. La mamma disparando sono lampas vestì. E chi ora rinde scendono per grare che cerina. Oh, nara che, marito, ma che so? Sti ballerine. E sciuliata all'annata. Ru secondo piano. E via facendo st'annata casaglia chiano chiano. Dicitemi, spiegate. Coraggio, è morto. È morto. Ro quinto piano all'annata non vede mi si storto. O schiante senza chiagnere s'abbatte e perde il senso. E Dio che fa una pausa a tutte le sofferenze.